è assolutamente importante riconoscere la specificità di questa provincia, la capacità di anche dialogare con le altre province. Proprio per questo abbiamo previsto una delega alla montagna, quindi ci sarà un assessorato che tra le deleghe avrà soprattutto quella della montagna, che dovrà quindi confrontarsi in giunta per valorizzare al meglio questa specificità. Belluno tra l'altro sarà interessata dal tema delle Olimpiadi e quindi sarà una vetrina di carattere internazionale, ma che noi dobbiamo assolutamente valutare, soprattutto per quanto riguarda l'impatto poi della legacy delle Olimpiadi. Quindi è fondamentale riuscire già a sviluppare delle strategie per far fruttare questa vetrina internazionale, che non sia soltanto qualcosa che dura qualche giorno, qualche settimana, ma che possa prolungare i propri effetti negli anni, garantendo anche magari una destagionalizzazione dell'offerta turistica e soprattutto un'attrattività di questo territorio che ne ha assolutamente bisogno. È una partita che stiamo già studiando e che stiamo già affrontando, sicuramente merita tutta l'attenzione del caso. Ovviamente stiamo parlando di concessioni che tra l'altro scadranno nei prossimi anni e quindi non c'è un termine più decennale ma di qualche anno, e quindi è necessario già approntare tutti gli strumenti necessari per trovare le migliori soluzioni e che poi trovino anche ovviamente delle conseguenze positive per questa provincia. Proprio ieri ero a Milano per il CDA della Fondazione Olimpiadi, ma è assolutamente importante garantire una legacy delle Olimpiadi, quindi quello che sarà dopo le Olimpiadi, l'eredità, e quindi permettere ovviamente una destagionalizzazione dell'offerta turistica, garantire quindi anche una valorizzazione delle infrastrutture e soprattutto far sì che le Olimpiadi non siano un evento spot, anche da un punto di vista pubblicitario, ma siano soprattutto un evento che diventi motore di sviluppo territoriale di questa provincia.